Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Dopo la mareggiata del 21 marzo, Cetraro è una città in ginocchio, i danni sono ingenti, imprenditori sul lastrico, corsa contro il tempo per non perdere la stagione turistica. Armi, munizioni e divise dei carabinieri sono state ritrovate dalla polizia nel Cosentino. L'operazione è scattata alle prime luci dell'alba ed ha impegnato i reparti dell'anticrimine e della squadra mobile. Spariti i risparmi di 1.700 azionisti della Banca Popolare delle Province Calabre, lo denuncia il responsabile regionale del Codacons Calabria, intollerabile scaricabarile. Sciopero dei dipendenti delle cliniche socioassistenziali proclamato dalle categorie della funzione pubblica delle sigle sindacali CGIL, CISL e UIL per giovedì prossimo davanti alla sede della Regione Calabria. L'assessore comunale al welfare Luciano Vigna ha rassegnato le dimissioni stamattina nel corso della riunione del Consiglio Comunale. L'esponente dell'esecutivo Chiuto lascia all'indomani della sentenza emessa nel processo Tesi. Sit-in stamattina di cittadini e attivisti del Comitato Ambientale Presilano sulla statale 107 per fermare i camion diretti alla discarica di Celico. Dolore a Cosenza per la scomparsa dell'ex tecnico dei Silani Emiliano Mondonico, stroncato da un male incurabile, guidò la squadra rossoblù per 2 stagioni. Buonasera ad Anna Franchino e benvenuti a questa nuova edizione in diretta del nostro telegiornale. In apertura torniamo a parlare dei danni provocati dalla violenta mareggiata del 21 marzo scorso. Siamo andati a Cetraro, sul Tirreno Cosentino, uno dei centri più colpiti. I danni sono davvero ingenti e gli imprenditori stanno attuando una corsa contro il tempo per non perdere la stagione estiva. Per noi ha seguito la vicenda Gianluca Pasqua. Questo è quello che resta del Play Beach, una delle strutture che insistono sul lungomare di Cetraro. Siamo nella zona di Lampezia, una delle più colpite dalla mareggiata dei giorni scorsi. Il mare ha scavato sotto il prefabbricato, lasciando la struttura sospesa nel vuoto. Tutto intorno è devastato dalle onde che il 21 marzo scorso si sono abbattute sul litorale. Più a sud un altro lido, la Capannina, ha subito ingenti danni. Era una struttura, ringraziando a Dio, bella per il paese, tutta la costa tirrenica, un lido diciamo sempre passo passo, era un bel lido. Purtroppo dopo questa anomala mareggiata che c'è stata i giorni scorsi ha rasato tutto a terra, ha distrutto tutto. È rimasto quello che si vede. Siamo intorno, penso, ai 40-50 mila euro di danno. Riuscirete a ripartire per l'estate? Guarda, sì, io ce la metto tutta, infatti già vi dico la verità, sono a buon punto. Penso per i principi di maggio di essere già attivo al 99%. Questo tratto di spiaggia è il più frequentato d'estate. Anche la strada che porta alla suggestiva caletta, circondata da rocce, è stata distrutta dalla forza del mare. Il paesaggio sembra aver subito un bombardamento. L'espressione è esatta. È stato un evento così eccezionale che una nostra zona, che stiamo già cercando di qualificarla, e che comunque va incontro a un problema di erosione da un po' di tempo a questa parte. E su questo la Regione sta anche cercando di realizzare un progetto di difesa. La Regione sta valutando l'opportunità di congelare tasse e canoni demaniali per le strutture. Basterà? Per gli operatori economici credo di no. Per gli operatori economici credo che ci debba essere una possibilità di poter accedere a qualche disponibilità economica. Quanto servirebbe per ripristinare intanto il pubblico e poi per aiutare i privati? Beh, per il pubblico servirebbe immediatamente, abbiamo fatto una stima così approssimativa di 300.000 euro senza contare la risistemazione di nuovo delle barriere a protezione che sono state tutte diverte, che è un conteggio a parte. Questo per sistemare le strade, per sistemare il lungomare, per sistemare ciò che ha rovinato nel waterfront. Per il privato credo che per ogni stabilimento balneare insomma, ci aggiriamo intorno alle 50-60 mila euro per ogni stabilimento, anzi credo che qualcuno anche di più, perché
quando vede è stato completamente distrutto. Ed ora la cronaca, armi e munizioni di divise dei carabinieri sono state ritrovate dalla polizia nel Cosentino. L'operazione è scattata alle prime luci dell'alba e ha impegnato i reparti dell'anticrimine e della squadra mobile di Cosenza. Vediamo. Si chiama Alberto Novello, ha 26 anni, il giovane già sottoposto a sorveglianza speciale arrestato ieri pomeriggio dalla polizia a Cosenza. Il giovane era stato fermato per un controllo in via Silvio Sesti, alle spalle del Tribunale Cosentino. Ha opposto resistenza ed è stato per questo arrestato, ma poi è stata controllata la sua auto, nel cui bagagliaio è stato trovato un vero arsenale, un fucile Kalashnikov modificato per sparare a raffica, 3 pistole clandestine, alcuni caricatori, centinaia di proiettili, cocaina e alcune divise originali dei carabinieri, il tutto ben conservato all'interno di un borsone. Gli agenti hanno anche controllato a casa del Novello, non trovando però altro, ma invece si sono insospettiti per un'altra auto che era nella zona. L'auto, apparentemente abbandonata, celava al suo interno un'altra pistola e della droga. In tutto sono stati trovati 6 involucri contenenti cocaina per un peso di circa 150 grammi. Puntiamo sulla prevenzione, perché nel momento in cui il reato viene commesso lo Stato ha fallito, quindi io punto sulla prevenzione. Abbiamo approfondito alcuni controlli su persone sottoposte a restrizioni della libertà personale. Nelle perquisizioni effettuate sono state trovate queste armi e la cosa preoccupante sono le divise, le uniformi appartenenti alle forze dell'ordine. Armi e munizioni ritrovate hanno un alto potere offensivo e non si esclude che possano appartenere alla criminalità organizzata. Il Kalashnikov è un provento di furto perpetrato alcuni anni fa da un'abitazione. In origine questa era un'arma legalmente cedibile, acquistata presso un'armeria, era naturalmente la versione civile del Kalashnikov, cioè quella a colpo singolo, e noi riteniamo sia stata modificata per renderla a funzionamento automatico, quindi rendendola con tiro a raffica, e questo ne fa diventare ovviamente un'arma da guerra. Tra l'altro a questo contribuisce anche il rinvenimento di caricatori di grande capacità, sia del caricatore rotondo, cosiddetto a tamburo, da 75 cartucce, che quello cosiddetto a banana da 30 cartucce. Su tutto il materiale comunque verrà effettuato un approfondito accertamento anche in natura balistica. Ed ora il Codacons ha chiesto l'intervento della Procura di Catanzaro per tutelare ben 1.700 azionisti della Banca Popolare delle Province Calabre che hanno visto volatilizzarsi il valore dei loro risparmi dopo la cessione della banca alla Popolare di Bari. Sentiamo. I risparmi di 1.700 piccoli azionisti calabresi sarebbero spariti dopo la cessione della Banca Popolare delle Province Calabre alla Banca Popolare di Bari. La denuncia il Codacons, che chiede l'intervento della Procura di Catanzaro. Si tratta di una banca nata neppure 10 anni fa che, nonostante le consuete difficoltà iniziali, aveva comunque ottenuto la disponibilità dell'azionariato diffuso a sottoscrivere un aumento di capitale. La Banca d'Italia è intervenuta a gamba tesa e ha commissariato questa realtà. Non dimentico che nel 2014 il presidente del collegio sindacale ha dichiarato che ci fossero circa 9 milioni di euro esistenti. Noi vorremmo sapere, 1, dove sono finiti questi 9 milioni di euro? 2, poiché sono stati evidentemente dati soldi a soggetti che non avevano garanzie, quindi non avrebbero dovuto averli, vogliamo avere l'elenco dei nomi di questi soggetti. E noi l'abbiamo richiesto a più riprese a Banca d'Italia, alla gestione commissariale e adesso agli organi di liquidazione. Perché questo silenzio non fa nient'altro che proteggere chi ha depredato le casse della banca e offendere i poveri risparmiatori che si sono visti volatilizzare i loro risparmi. E si tratta di 1.700 calabresi che hanno investiti i loro risparmi in questa banca, in media 5-6 mila euro ciascuno. Quelle azioni da 5.000 euro oggi non valgono nulla.
Alla Banca Pugliese per l'assunzione di quella calabrese sono andati 1.370.000 euro da parte del Fondo Interbancario di tutela dei depositi. Alle richieste degli azionisti di poter rientrare in possesso delle loro quote, la gestione liquidatoria ha cortesemente invitato loro a rivolgersi a Bari. Di contro Bari sostiene di aver acquistato soltanto i crediti, nonché gli introiti dell'azione risarcitoria già avviata contro la gestione ordinaria. Insomma, sottolinea Di Lieto, un'intollerabile scaricabarile sulle spalle dei piccoli azionisti calabresi. Riteniamo che sia un'azione di civiltà avere nomi e cognomi dei soggetti che hanno avuto soldi e se li sono tenuti in tasca e non li hanno restituiti. Ed ora la pagina del lavoro con lo sciopero proclamato dalle categorie della funzione pubblica delle sigle sindacali CGIL, CISL e UIL per giovedì prossimo davanti la sede della Regione Calabria dei dipendenti delle cliniche socio-assistenziali. Le ragioni dello sciopero sono state presentate in una conferenza stampa dei segretari provinciali. Vediamo. Sciopereranno davanti alla cittadella regionale i lavoratori delle cliniche private del settore socio-assistenziale della provincia di Catanzaro il prossimo 5 aprile. A renderlo noto le sigle sindacali CGIL, CISL e UIL per richiamare l'attenzione del governo regionale e dell'ufficio del commissario ad acta per la sanità calabrese su un'avvertenza irrisolta e che va avanti da quasi 6 mesi. Lamentano la mancata corresponsione degli stipendi da parte delle cliniche private, per i cronici ritardi nell'erogazione delle rette da parte delle ASP e ad aggravare la situazione, hanno spiegato i segretari provinciali, la pubblicazione del decreto del commissario ad acta che ha modificato in senso restrittivo i requisiti di accreditamento delle strutture private socioassistenziali pronte a ridurre l'orario di lavoro e in prospettiva ad aprire le procedure di esubero e di licenziamento collettivo. Il problema vero è che questo terzo settore in Calabria è trascurato, vive una stagione da sempre senza essere contrattualizzati, hanno in alcuni casi di cura dei contratti cosiddetti pirata o dei contratti ormai fuori norma ed è quello che noi in effetti abbiamo chiesto più cuore che queste cose andrebbero normate, quindi noi ci auguriamo che da parte del Dipartimento della Salute attraverso il tavolo che noi avevamo chiesto come CGIL, CISL e UIL confederale quello di andare a normare questo settore dove ultimamente e poi il fatto di arrivare a una giornata di sciopero in una terra così particolare dove già il salario è quello che è, dove i lavoratori sono da 4-5 mesi che non si pagano, è un sacrificio che non chiediamo ma non avendo avuto nessuna risposta è l'unica strada che ci rimane. I lavoratori sono stanchi e arrabbiati di dover elemosinare un loro sacrosanto diritto ed invece di essere capiti e sostenuti vengono chiesti ulteriori tagli alle spese o addirittura aleggiano gli spettri di licenziamenti ingiustificati. C'era stato detto che i decreti correttivi erano di lì a breve prossimi alla pubblicazione, cosa che non è avvenuta, ma nemmeno il confronto che c'era stato garantito con le nostre strutture regionali. Un rimpallo di responsabilità, sottolineano i sindacati, che si traduce in una grave compressione dei diritti dei lavoratori e del diritto alla salute da parte dei cittadini. Questo rimpallo che per quello che ci riguarda e mi riguarda deve finire, perché è vero che sta sanità regionale è commissariata, però è anche vero che la regione e i dipartimenti non possono attribuire tutto a fattori esogeni. Noi facciamo parte di questa regione, la regione deve prendersi le proprie responsabilità. Ed ora la pagina politica. Alessandro Nicolò sta per lasciare Forza Italia, di cui è capogruppo in Consiglio regionale, un passaggio che secondo quanto si apprende dovrebbe concretizzarsi a breve, subito dopo le festività pasquali. Sentiamo. Era nell'aria, ma verrà ufficializzata dopo che l'interessato avrà informato Berlusconi della decisione assunta. Di chi parliamo? Del capogruppo di Forza Italia in Consiglio regionale Alessandro Nicolò, che lascia il movimento berlusconiano per aderire a Fratelli d'Italia. In pratica è tutto fatto, manca solo l'ultimo passaggio formale. A dire il vero, come ci ha confermato Wanda Ferro, la decisione in realtà era già stata presa, ma è giusto attendere, perché, come si dice in politica, i passaggi vanno consumati. Nicolò lascia Forza Italia
Italia dopo una lunga e fedele militanza al partito, dal quale però ha ricevuto una cocente delusione nell'ultimo periodo, quando cioè è stato escluso dall'elenco dei candidati alla Camera dei Deputati. L'estromissione è maturata inaspettatamente, visto che il politico reggino alla vigilia veniva indicato come candidato di punta del partito nel collegio Sud Calabria. Storia finita dunque tra Nicolò e Forza Italia. Adesso si apre una nuova stagione con Giorgia Meloni, che in Calabria continua a mettere a segno un colpo dietro l'altro. Dopo aver arruolato Wanda Ferro e Fausto Orsomarso, adesso è la volta di Nicolò. Ed ora, sempre per la politica, ci spostiamo a Cosenza, perché nel corso della seduta del Consiglio Comunale l'assessore Vigna ha annunciato le sue dimissioni. Vediamo. Innanzitutto volevo, cosa che diciamo già preannunciato agli amici della maggioranza, comunicare che questo è il mio ultimo Consiglio Comunale, perché finite le schede, alcune schede sul bilancio consuntivo, nei prossimi giorni rassegnerò le mie dimissioni al sindaco. Con queste parole l'assessore al bilancio del comune di Cosenza, Luciano Vigna, ha salutato questa mattina l'assise municipale, una decisione maturata in questi mesi e non legata alle ultime vicende, che di sicuro anticipano le sue intenzioni. Ci tiene a sottolinearlo lo stesso assessore, che con rammarico lascia l'incarico, ma che dice: torno a fare il mio mestiere. Una scelta precedentemente assunta, che nulla ha a che fare dal punto di vista formale con quanto letto in questi giorni relativamente all'applicazione della Severino, che a mio avviso, insomma, nel mio caso, non essendo oggetto di reati contro la pubblica amministrazione, non è di facile applicazione. Certo, sicuramente gli eventi che hanno riguardato la mia persona ultimamente hanno condizionato sicuramente questa scelta, ma da una prospettiva diversa. Perdo alcuni secondi per parlare di questo. Guardate, io ho prestato la mia professionalità, quel poco che ho potuto fare in questi 7 anni, non essendo un politico. Non faccio politica, l'ho fatta quando ero giovane, ma ho solamente deciso di mettere al servizio il mio lavoro, i miei sacrifici, e con gioia e passione ho raggiunto un obiettivo importante: amministrare il mio comune, è la cosa secondo me più bella che un cittadino possa fare. Però purtroppo tutto ciò ha degli aspetti negativi. Se un giorno, una mattina, ti svegli e vedi che altre persone ti giudicano moralmente, persone che vivono di politica o che lavorano grazie alla politica, che forse moralmente hanno meno requisiti di te, che lavoravi il giorno e studiavi la notte per ottenere quello che ho ottenuto, allora qualche domanda te la poni. Dici: ma che senso ha oggi mettere la mia professionalità, il mio nome, la mia storia sulla bocca di queste persone? Essere giudicato sulla bocca rispetto a fatti che riguardano la tua vita, la tua sfera personale di 14 anni fa. Dopo 7 anni dunque Vigna lascia Palazzo dei Bruzzi. Le dimissioni verranno formalizzate nei prossimi giorni al sindaco Mario Chiuto, che lo ha fortemente voluto al suo fianco. Il rapporto collaborativo potrebbe comunque proseguire. Intanto il Consiglio Comunale approva il bilancio di previsione con 18 voti favorevoli, registrando il solo voto contrario del consigliere Marco Ambrogio. Ed ora parliamo della discarica di Celico, perché cittadini e attivisti del Comitato Ambientale Presilano hanno presidiato la statale 107 con l'intento di bloccare i camion diretti a Celico per sversare i rifiuti in discarica. Il Comitato, in attesa del parere del Consiglio dello Stato, chiede la chiusura della discarica. Rosalba Baldino, sentiamo. Il freddo pungente a Spezzano della Sila non ha fermato i cittadini e gli attivisti del Comitato Ambientale Presilano, che alle 7 in punto si sono ritrovati sulla statale 107 con l'intento di bloccare i camion provenienti dalla Campania, dalla Terra dei Fuochi, denunciano, per depositare i rifiuti in discarica a Celico. Questa mattina però nessun mezzo pesante è transitato sulla SS 107. Secondo quanto riferito dai manifestanti, gli sversamenti sarebbero avvenuti nella tarda serata di ieri. Obiettivo è la chiusura della discarica. Dopo il pronunciamento del TAR ora si attende il parere del Consiglio di Stato. Quello che stiamo chiedendo adesso è il riesame dell'AIA
dal momento che il TAR ci ha contestato non tanto le motivazioni quanto la tempistica e il fatto che abbiamo impugnato il rinnovo e non il rilascio dell'AIA. Quindi noi quello che chiedevamo in realtà e continuiamo a chiedere alla Regione è che venga riesaminata proprio il rilascio dell'autorizzazione alla luce delle nuove norme. Una lotta che vede uniti il comitato, associazioni del territorio, i sindaci dei comuni interessati dalla discarica e lo stesso Parco Nazionale della Sila. Il patrimonio da difendere è l'aria pulita, l'aria salubre delle colline ai piedi dell'altopiano, ora pesantemente minacciata da quello che qui chiamano mostro, i cui effetti sulla salute, ne sono certi, si pagheranno in futuro. Quello a cui noi ci appelliamo sono degli studi che sono già esistenti e che sono stati fatti in altre parti del mondo, ma che vale la stessa cosa perché il rifiuto è uguale comunque dappertutto e si parla di un aumento dell'incidenza dei carcinomi del 50%, in particolare del 34% del cancro dei polmoni e del 30% del cancro al seno. La nostra motivazione fondamentale è questa, che di fronte alla salute non possono esistere dei cavilli burocratici o tecnici. Ora ci spostiamo a Vibo Valentia, dove proseguono i controlli del territorio in vista delle festività pasquali, controlli di vario tipo, anche antiterrorismo. Sentiamo. Mai come in questa Pasqua l'allarme terrorismo aveva coinvolto la penisola in maniera così forte, una situazione di allerta particolarmente alta che raggiunge anche le cosiddette zone periferiche, come può essere considerato il nostro territorio. In Calabria, infatti, si è già svolta la riunione dei comitati per l'ordine e la sicurezza pubblica nelle prefetture delle 5 province. Particolari misure di sicurezza sono state programmate per le manifestazioni dei riti legati alle festività pasquali. In particolare a Vibo Valentia l'attenzione è stata alzata di livello per l'affrontata che la domenica di Pasqua, come da secolare tradizione, richiamerà nel centro cittadino decine di migliaia di persone. Per l'occasione la prefettura di Vibo Valentia ha garantito che saranno adottate misure straordinarie di sicurezza per consentire la migliore riuscita della manifestazione senza alcuna preoccupazione per quanti non vorranno mancare a questo appuntamento tra i più sentiti tra la popolazione dei credenti e non solo. Sotto la lente di ingrandimento anche la tradizionale processione del Venerdì Santo. Per questo, evidenzia ancora la prefettura, sono state definite linee guida operative mirate a garantire le esigenze di security e safety. Analoga attenzione è stata rivolta a tutte le principali manifestazioni religiose in programma, con le forze dell'ordine chiamate ad un lavoro straordinario che comunque si inserisce appieno nella quotidiana attività di controllo del territorio che ormai da tempo rappresenta un punto cruciale del lavoro delle forze di polizia sul territorio. Adesso vediamo la rubrica dedicata ai nostri 100 secondi di cronaca. Era diretto in provincia di Cosenza il camion proveniente dalla Grecia intercettato a Brindisi dai funzionari dell'ufficio delle dogane insieme ai militari della Guardia di Finanza. Il carico, costituito da 18.000 confezioni di olio di semi di girasole per un totale di 22.880 litri, riportava sulle etichette bandiere e segni distintivi italiani, pur essendo stato prodotto in Bulgaria. La merce è stata sequestrata e il conducente del mezzo, un cittadino bulgaro, è stato denunciato. I carabinieri di Ciron Marina hanno scoperto armi e munizioni in un casolare abbandonato a Crucoli, nel Crotonese. I militari hanno rinvenuto un fucile Beretta calibro 12 risultato rubato, una carabina con matricola Brasa, un fucile d'assalto AK-47 e circa 300 munizioni di vario calibro. Truffe online dalla Romania. Erano 2 pregiudicati calabresi a capo di un'organizzazione dedita al phishing, al riciclaggio di denaro e al traffico di armi clandestine che sarebbero state acquistate con i proventi del riciclaggio da criminali moldavi. Si tratta di Giuseppe Pensabene, 42enne nato a Reggio Calabria ma residente da tempo in Romania con un altro nome, e Salvatore Aragona, 41enne di Reggio, residente in Lombardia. In tutto sono 14 le persone destinatarie dell'ordinanza di custodia cautelare firmata dal GIP di Milano. In un appartamento a Reggio Calabria è stata trovata una cassaforte con 100.000 euro in contanti e 35 Rolex. Colpisce con un oggetto contundente la moglie provocandole una ferita alla testa e minaccia con una pistola il presunto amante della donna. È accaduto a Reggio Calabria, dove la polizia ha arrestato un cittadino marocchino di 42 anni. Dopo la segnalazione giunta al 113, gli agenti sono giunti sul posto, rintracciando l'uomo nelle vicinanze della sua abitazione. Perquisito, è stato trovato in possesso di un revolver a tamburo risultato rubato che aveva conservato nella sua auto.
Adesso vi mostriamo le immagini della SS 107 Silana Crotonese, dove appunto sono terminati i lavori di messa in sicurezza del costone franato nei mesi scorsi. Da oggi infatti è stato ripristinato il doppio senso di circolazione con la rimozione dei container, dunque il traffico veicolare può tornare alla normalità, una buona notizia in vista dell'esodo per le festività pasquali. Adesso parliamo di sport, di Emiliano Mondonico, allenatore che fece grande il Torino e l'Atalanta negli anni 90, è morto la scorsa notte dopo una lunga malattia, ha lasciato il segno anche in Calabria, dove venne chiamato per ben 2 volte ad allenare il Cosenza. Sentiamo il nostro ricordo. La sua idea di calcio, l'amore per lo sport e il rapporto speciale con Cosenza. Ecco il mondonico pensiero espresso in un'intervista rilasciata alla nostra rete nel 2013. Io sono innamorato del calcio e perciò niente nulla potrà farmi disinnamorare. Cioè, succedono tante cose alle volte che danno fastidio, che vogliono far diminuire questo mio rapporto che ho col calcio, però dentro di me il calcio ha sempre la stessa importanza. Il calcio mi ha aiutato, il calcio mi sta aiutando, il calcio mi aiuterà. E perciò se voglio essere felice e se sono felice, gran parte del merito è del calcio. Per il mister il connubio con il pallone è nato molti anni fa, ecco il suo primo ricordo. Io avevo in riva al fiume una baracca dove vendevamo le bibite e d'inverno c'era una finestra aperta in questa baracca. Io ho messo il pallone a circa 20 metri, ma ero bambino, avrò avuto 6-7 anni. E volevo buttarla in quella fessura, in quella finestra. Una volta, 2 volte, alla terza volta ho centrato la finestra. Ecco, lì mi sono sentito felice perché finalmente il pallone era andato dove volevo io e non invece dove continuamente voleva andare lui. L'esperienza calcistica di Mondonico a Cosenza non è stata di quelle memorabili, eppure è uno degli allenatori più stimati in città. Non sempre, per fortuna, i risultati contano più di ogni altra cosa. La gente è incredibile, c'è questo affetto, c'è questo rapporto vero tra me e la gente di Cosenza e questo penso sia molto importante. La gente di Cosenza mi è stato vicino nel momento più difficile della mia vita e è per questo che avrò sempre riconoscenza per quello che hanno fatto e per quello che stanno facendo e sicuramente per quello che faranno. Restiamo a Cosenza perché in migliaia sono scesi in piazza per ricordare Marielle Franco, l'attivista assassinata a Rio de Janeiro il 14 marzo scorso. Poco prima di essere uccisa, Marielle aveva partecipato ad una manifestazione per i diritti delle donne. Il movimento, nato spontaneamente all'indomani della barbara uccisione a Cosenza, ha dato vita ad un corteo al quale hanno aderito tantissimi cittadini, numerose associazioni e le istituzioni del territorio. Sull'isola pedonale di Corso Mazzini, poesia, musica, recitazione, danze e testimonianze per realizzare un percorso di pace. Le battaglie di Marielle in favore dei diritti delle fasce più deboli, è stato più volte sottolineato, dovrebbero essere quelle di tutti. Proprio ieri è stato firmato un documento di richiesta di giustizia indirizzato proprio al governo brasiliano. Torniamo in studio perché da oggi, in concomitanza con l'inizio del Triduo Pasquale, sarà possibile ammirare nella chiesa di Loreto a Cosenza i diorami raffiguranti la passione, la morte e la resurrezione di Gesù. L'iniziativa è dell'Associazione Amici del Presepio. Ai nostri microfoni il presidente Massimiliano Battaglia. Sentiamo. Massimiliano Battaglia, presidente dell'Associazione Italiana Amici del Presepio. A Cosenza, nella chiesa di Loreto, sarà possibile ammirare dei diorami. 3 scene, come sono state realizzate e fino a quando sarà possibile ammirarle? In realtà sono 3 scene che rievocano parte della passione di Cristo. Si parte dalla flagellazione, la crocifissione col Calvario e la risurrezione. Possibile ammirarle nel periodo pasquale e rimarranno in chiesa fino alla Pentecoste. Sono state realizzate tutte e 3 nello stesso diorama. Ovviamente grazie all'occhio di bue vengono illuminate in momenti diversi, per cui verrà oscurato una delle 2 scene quando è illuminata l'altra.
Questa è una delle prime volte che a Cosenza viene rappresentata la Passione di Cristo sotto forma di presepio pasquale, se così si può definire. Viene fatta una rappresentazione del presepio pasquale nella chiesa di San Giuseppe da qualche anno, non curata dall'associazione. Per noi, dopo il presepio natalizio nella parrocchia di Loreto, è la prima volta che ci mettiamo a disposizione. Abbiamo voluto lasciare come scena più importante il paesaggio che abbiamo utilizzato nel presepio natalizio, proprio per dare continuità a quella che è la vita di Cristo, cambiando ovviamente alcuni paesaggi. Infatti compariranno i templi, un acquedotto romano, il sepolcro vero e proprio, il Monte Calvario, e abbiamo lasciato la casa sulla destra. Si potrà ammirare la casa di Gesù, quella che era adibita alla Natività. Ed ora a Catanzaro l'accoglienza calorosa al regista grande, vincitore del David di Donatello 2018. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Zamir? Tu Shafia. Accoglienza calorosa nella sua Catanzaro per il regista Alessandro Grande, vittorioso ai David di Donatello, una sorta di Oscar italiani. Ecco le emozioni e le sensazioni per aver meritatamente vinto il premio come miglior cortometraggio con il suo Bismillah. Per un giovane regista, per un filmmaker che ha il sogno di trasformare questa passione in un mestiere, il riconoscimento forse più grande, no forse, è il riconoscimento più grande, il riconoscimento più ambito, per cui l'emozione è stata tanta la sera della cerimonia, però è altrettanto emozionante essere qui stasera e ricevere il pubblico che mi ha cresciuto, il pubblico che conosco da quando sono nato. È l'immagine della Calabria che ce la fa, che non è solo cronaca nera, è un segnale della vivacità e della creatività che vanno sostenute e incentivate. Su uno dei palcoscenici più importanti a livello nazionale e internazionale è riuscito a farsi largo e con questo successo grande avrà l'onore di rappresentare l'Italia nella speciale sezione degli Oscar 2019. Il corto è nato in un pomeriggio di quest'estate, quando ho letto un articolo che riportava dei dati allarmanti. L'Italia nel 2011 ha registrato il maggior numero di immigrati clandestini, 12.000 venivano considerati fantasmi. Allora ho pensato, ma nel momento in cui hanno superato già tutte le paure, il mare, e hanno ritoccato di nuovo la riva, terra, le loro paure sono passate, come vivono, e quindi da queste domande è nata la storia di Bismillah, che oltre ad essere una storia dove l'immigrazione ha un ruolo fondamentale, è comunque una storia di sentimenti universali, di fratellanza e d'amore di una sorella verso un fratello. Applausi a scena aperta per il regista che riceve consensi grazie all'emozionante cortometraggio proiettato in programmazione nei più rinomati festival dedicati alla settima arte. Il corto ad aprile parteciperà al Busan International Short Film Festival, che è uno dei festival che fanno parte del circuito degli Oscar, che è un'altra bella spinta, perché con la vittoria del David, diciamo, il corto rappresenterà l'Italia alle selezioni degli Oscar, quindi si aggiunge un altro tassello per raggiungere quello che è irraggiungibile. Adesso vediamo le previsioni del tempo. Ben ritrovati al meteo. Dopo un periodo di tempo con clima instabile e piuttosto freddo, data la stagione, le giornate di giovedì ed in particolare quella di venerdì saranno tipicamente primaverili, con temperature gradevoli e tempo soleggiato. Seppure si tratterà di una breve tregua, infatti già nel corso della giornata di sabato è previsto un nuovo calo delle temperature ed un possibile peggioramento sulla nostra regione, causato dall'ingresso sull'Italia di una perturbazione pilotata da un vortice di bassa pressione presente sulla Gran Bretagna. Passiamo alla previsione in dettaglio per la Calabria. Venerdì
cieli generalmente sereni o poco nuvolosi. Nel corso della giornata si potrebbero verificare momentanee coperture per il passaggio di nubi alte e stratificate, temperature in ulteriore aumento. E adesso analizziamo lo stato di mari e venti. Venerdì, mari generalmente mossi, con moto ondoso in aumento sul Mar Ionio, con venti deboli dai quadranti meridionali, in rinforzo nel corso della giornata. Ed infine, prima di salutarci, vi ricordo che oltre al nostro sito web www.meteoincalabria.it potrete seguirci sulla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Per la puntata odierna è tutto, grazie, arrivederci al prossimo appuntamento. Anche per noi è tutto, io mi fermo qui, grazie per averci seguito e buon proseguimento con i nostri programmi, arrivederci. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.